I did all right I had no need to fight Tonight's night Buongiorno ragazzi, benvenuti nel mio canale Bentornati signori su Rainbow Six Oggi ho fatto un pomeriggio con Bistard E insomma tutti gli altri nostri compagni Mi hanno registrato delle partite molto molto Intanto combattutissime E soprattutto molto strane Dove trovavamo gente completamente Non lo so, super connessionata Ma al contrario, però sapete che il Rainbow Six Vige la regola del contrario Non so per quale motivo, però Ora ho registrato partite tutte molto lunghe Quindi aspettatevi delle cose molto fighe E oggi troverete una delle tante Una delle tre mi sembra O due, non mi ricordo Domani troverete un'altra, sempre di questo genere Però completamente diversa E poi ce ne dovrebbe essere un'altra ancora Non lo so, devo continuare a vedere a livello di montaggio Come sono messo Signori vi lascio al video, lasciatemi un piaccio, un commento Ditemi come vi siete classificati qua sotto Che la do siete in questo momento Sevitemi su Instagram JustGabbo E tra un po' usciranno le mie magliette ragazzi Quindi stay tuned E tra un po' spero cambieranno anche i giochi Visto che sto facendo solo Rainbow Magari su Destiny Potrò fare qualcosina di interessante Ateistica Op4 è失ontato a trovare il contenitore biohazardale All set to jam da meridio All set to jambi meridiano I don't have them You can stop worrying about grenades now. Needle deploying heartbeat sensor. Nitro cell. Closing mag! I'm dry. I'm dry. I'm dry. Changing mag! Talks to set. Heartbeat sensor activated! Heartbeat sensor activated. Fire end sensor activated. Ho ferito, eh Oh, c'è Twitch in armadietti Archivi, scusate Oh Mamma mia Sì If you remain in this zone, you will be detected by hostiles Relocation has been compromised Qua dietro la macchina Qui ci salva il drone perché serve per il bank Ma perché sono andati sopra questi? Sì Non lo puoi uccidere dal bug Uccidi Dal bug non lo puoi uccidere Io dico Non c'hanno il bandit Io entro uno Dio Che serve il bandit? Ah, stanno solo Questi nuovi operatori, raga, il bandit non lo prende più nessuno Sono tutti stupidi Mi prendo solo io Allora sono stupido Non so per i film Sì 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 Non c'è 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 Allora Open space Lear Eh, legge un interno è la piano di sopra Vai, vai Entra in open space Entra B Cucina Cucina Allora C'è la botola di su, raga Allora Fammi controllare Adesso Mi hanno spottato Un camera Mi hanno spottato Un camera Mi ha spottato Ragazzi Non c'è nessuno No, no No, no No, no No, no C'è che c'è l'esion lì È B È là su È là su Raga È là piano di su Porca vacca Oh, ho levato troppissima vita l'esion che ti stava rompendo i piedi Oh, l'ho itato Ciao, l'esion È là Finito che noto Vai, che mi B, B, B Non entrò Non entrò No, gli faccio l'articolo No, ma come mi ha fatto È là su Raga, occhio Mettà vita Un foto Un legion Ah, ecco è one shot Mi accopro dietro Drone dentro Watch out Bistard, mi sei di qualcuno? Secure il computer Non vedo nessuno No, che cavolo mi ha sciuttato a me Oh, che cavolo Stai, io registra Oh, che cazzo Da capo Si Oh, ma avete visto che ha sparato in testa lo Jäger Ma come fa 192 l'arabo Adesso 157 Ma come ha fatto A prendere Pistar con lo scudo, raga Vi giuro Ah, è 152 l'arabo 152 l'arabo Ah, ford Located The biohazard container No, si spawnati da là Verso fogne Ah, io non vedo Non è spawnato nessuno Verso garage, Janko Verso dagli atti Eh, non lo so No, Janko È garage Oh Io non ho Twitch Te lo scarichi, chi è gratis, maledetto Ma, io sono l'operatore Ce n'è uno rampinato Qua Non sei in live su YouTube Io non c'è nessuno Non so come mai Perché ce l'ha La ripartina Ai Destiny Studiare A uscire C'è già uno Su Uno, sono attento, Gabbo Swapping No, guarda te Ho smirato Bombotto Ma facciamelo Spero Mi andavo proprio lì Dove ero io Incredibile Stanno so Oh, fudge, fudge, fudge Eh, lo so Stà piazzando un'altra crowd Finalmente No, eh Ovunque, no Ho sempre detto Da una fa Un serve per i francesi bastardi E per gli arabi Bastardi Bravo Glitch, regà Pulse in glitch Figli di buttato Non è bella Ragazza Non so come si fa È andato in quello sbagliato Oh, regà Non si è Io Se ho chiesto Se lo attendo Controllo No, l'ho mattellata Allora, raga Dovrò lì in open space Mi sei recentrato, regà Ok, ce l'ha Ce l'ha in open space Occhio, raga Eh, sta arrivando anche Pulse Ok, è lì B, lì Vada dietro Noo Oddio Sorry Noo, dai Ma guardala, sorry, Gabbo No, vai tranquillo Ero stunnato Eh, ma What? C'è stato nuovo quel figlio di puttana di Chius Aspettatelo Eh, io porro Glazzi No, ma Un momento Io che la sto Dopo Ero Corretto Io sono andato sopra Mi hanno individuato il porcellino svizzere No, come ha fatto a prendermi? Tassadento No, fat, no Non è interfizzare No, fat, no Non è interfizzare Oh, oh, oh Porca Ah Figlio di puttana Mi demoria la madre a quello Eh, bella È la madonna Dai Ma io non lo so Da dove, Gabbo? Mi sa che hai IQ, eh Ma, sì, ma IQ Mi ha lanciato una granata Cazzo, completamente Bravo Cioè, raga Mi ha demolito Ehm Ma dove? Sshhh Due open space Mi ha aperto il surround Andiamo a supplementare Cioè, non ha Non lo so Raga, non stava qua tutto il tempo questa Sì, ma ci stava Jäger nel In un angolo di merda Ci sta uno qua, Gabriele Che stupido Io dovevo finir subito Perché dovevo andare via Eh, anch'io Ma carattolo Oh Cazzo, vado Cazzo, vado Non si può fare glitch Beh, ci vedrete adesso a tutte le età No, regal Guarda L'ho fatto No, lo sta facendo Ok, non è un biohazard container Non è un pochino È entrato Sì A me è messo un pochino, raga Magari è caduto, eh Non penso, però Aspetta, B, che ti dro o no Metti di punzecchio È da Ruf, raga, entrare Come? Allora, puoi entrare qua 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 hanno baricato tutto Non so perché Qua è libero, vì E avanti Però stai attento dietro Sì, è nel bug, raga Raga, mi tronate, Adrio? Sì, sì, è nel bug Adesso li vado a rompercazzo col drone C'è la che difende open, raga Allora, c'è un maledetto Frost dietro al furgoncino Guardali lì, guardali lì Tutti quanti là Sono tutti nella stanzina di sinistra L'obiettivo A B, se rimaniamo uno, sapete cosa fare? Cioè, io potrei pushare dentro a tenere la porta Se voi mi proteggete da dietro Eh, sono entrato nel glitch e ucciso quello Ci godo E sono pure uscito E non sei neanche entrato E non sei neanche uscito E' uno qua dietro, eh Come ho fatto? Non muore Ila l'avete fatto Ci reagiti, Gianco, non ero più cazzo Gianco, ila, ila Gianco, sopra c'è ila Stai qua, Gianco Arriva dalle scale Ma cosa tu? Ma hai montato, io lo metto via No, ma... Poverò C'è una trappola qua Dov'è, Gianco? E' qui in cordoglione È uscita Il ridoglio No, basta E' dove c'è il ping giallo E' proprio qua Ragazzi, se perdiamo sto round E' veramente Ha uno di vita, Gabbo La one shot Oh, no, non c'è La one shot Se è one shot Può andare col drone Se ce l'ho No, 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 no Vai, Gabbo C'è grande Raga, se non c'era al 0 secondi Debug era perso sto round È entrato al 0 secondi Che è scarso Grande Dove tutto quel tempo Mi ho sbrigato a cambiarlo Hai già caricato l'arma principale, Gabriele Ma ho fatto la sua bella Fittello Gabbo, questa salvatela Che è stata bellissima Mamma mia Dove è se teletrasporta l'orario? No, no Raga, fuggono Adesso si Puoi fare un portogallo 8B E' passato C'è un po' di sondero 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 Pramo B E' forse di mettere anche voi Guardalo, guardalo un po' di guardalo Vai, vieni Dov'è? Mi sa che vuole per... No, sto facendo la botola Vai, entra Oh, non riesco a prendere il drone e i Twitch Vi giuro E' una cosa imprendibile Oh, le ho rotte tutte le due Oh, droppato, droppato Droppato botola, eh? Capo, capo, capo Capo, capo Ce n'è uno capo Sì, lo so, lo so Ma Gianco non coprire Ci sono io qua No, coprire Se morite poi è finita, eh Perché Adamo non può coprire tutto Gianco arriva Ti vedo io sopra, Adami Ti vedo io sopra Bomba Oddio, ma ha levato vita con la bomba Ma cosa è che me la c'è tirando sopra? No, lo sto tirando Troppa C'è C'è ancora quello in cavo? No Sì No, l'ho fatto io, sono io in cavo Sto bistardo, sto bistardo Guarda, guarda sopra, B Guardate sopra Schifo Schifo Di glitch, di glitch, felice, di glitch È sceso, raga È sceso, ma non Non gli entra nei colpi dalle sbarre Ma porca vacca, come fa questo? Non lo so Non lo so Ma che ho preso? No Gabo, Gabo, stai basso, stai basso Rimani nascosto, Gabo Time expires in 10 secondi Mi piace di entrare No, dai Regà Stronzi Così imparate a fare glitch, bastardi Sono l'uomo assist, signori Se il video finisce qua, lasciatemi un piaccio e un commento Ci vediamo domani con un nuovo video Spero che vi sia piaciuta Alla prossima Iscrivetevi Bye là